Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. In effetti siamo fermi, ma io pensavo che passasse. USD vale 195. L'euro è 266. I'm looking here and drink. I ragazzi budapestati. I pulmoni sono normali. Va più o meno. E se arrivo prima? E poi c'è il giro. Si però. E le macchine sono abbastanza nuove. La madre da piccolino. La madre da piccolino. La madre da piccolino. Ma sei una drogata allora. E anche la prostituta. E' più o meno 15 anni. Non si muore il padre che muore. Zitto. Ma sei una drogata. Più o meno 15 anni. Ma sei una drogata. E i servizi sociali portano via Andrea. E lo riportano in Ungheria dai nonni. Perché la madre non è un po' guardata. La madre da piccolizzata la fa Simone. Quindi. E poi. Quindi vi torna in Ungheria. Esatto. Però è incansato. Allora dobbiamo decidere. Dobbiamo decidere se lui aveva una fidanzata o un amico. Per cui lui non volesse partire. Per niente. Io l'amico che poi lo pesta. Nel Italia. Poi arriva in Ungheria tutto triste. Tutto burro. Come è come è davvero. Ma poi muore. E allora niente. Alla fine lui si sente estragnato. Comunque si. E cerca di lingua. E cerca tutti i modi di scoprire via. Alla fine del corte si vede lui che. Prende un pullman e sta con l'Italia. Ok. Marcello cosa ne dici? Ah poi c'è una cosa. Che praticamente. Che praticamente. Quello che guarda. Gli sembra che. Praticamente è tutto il concetto. Su lui che torna a casa in pullman. E con dei flashback. Si ricorda quello che succede su prima. Cioè lui che è. Tutto flashback. Esatto. Flashback. Bè. E allora. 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 Aiaaia. Aiaaio. Ma in via. Sa sto un mano. Sa sto un mano. No. Non sono io. Sa un mano. Guarda. Sono Straccos. Stretching. Guarda. Perché sei comunque fortunato. Pensava fosse. Marcello. Veniva da frustrare. Ahahahhaha Ahahahahahha ehm Ahahahha Ahahahah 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 Ma è vero la leggenda Metropole We will go inside, you will have some scones And you can drink a bit and we will see our mayor, ok? or somebody from the local council right there! three three four no, no! that's me no, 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 no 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 Pagà, non è il soggetto Perché non è il soggetto? Perché non è un soggetto? Non è il soggetto C'è me Un taquino Era un taquino Un taquino Andate, chiamate, vai No, apri, perché non c'è il suvitar Poco, poco, poco Ancora Ancora Mi prode la scella Ok Lecchila Cambiamo il disco Mi odio Mi odio Mi odio Mi odio Ristarmiacelo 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 Grazie Grazie Sp 턱 C Sì I Sem And Alla Allora Che cantante Viva Viva la patata, puri lingua, viva la pussi, puri lingua, viva la poteito Hai sito vero? E' un'altra cosa si unisce Guardate che, perché fanno una pura Ma sono ocche, non sono uccelle Non puoi cagarsi addosso Sono anatre A parte che si sono uccelle E mamma non ti vai a Sono anatre I bambini erano i bambini Sono anatre Hanno fatto un'A Hanno fatto un'A Avevano fatto un'A Non cagliamo, non cagliamo Sono anatre Allora abbiamo la I, abbiamo la A Oh, c'è scritto c'è scritto c'è Manca la O Basta, facciamo volare te So, usually it was silver And here the decoration is really important Because you have the tree of life You know, it comes from the earth And then it goes up to the sky And you have two lions here Okay, two lions Manca? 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 Manca Si Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. perché... Grazie a tutti. Oh no. Oh no. Grazie a tutti. E forse... Sì. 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 come... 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 ha lanciato... ha lanciato... ha lanciato la tipa? Quattrocentro quasi. Non è... Io... Non sono neanche entrato nel cerchio. Ma io sto ridendo di tanto che poi sono nelle mie casche. E comunque ha fatto meglio di me Chiunque ha fatto meglio di me Smet, sono ancora meglio E' vero Ma tu mi fai ancora centro Ma non c'entro centro, c'entro nel cerchio di No, non c'entro No Grazie Mettiti di là Anche Ma c'entro No, non c'entro Ma c'entro Grazie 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 No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. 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 No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.